Ci eravamo sentiti a Natale per gli auguri. Il suo ultimo gesto di generosità nei miei confronti, insieme a un incoraggiamento, è stato il dono di un quadro. È commosso il saluto del presidente del Veneto Alberto Stefani, Umberto Bossi, che definisce un visionario. La Lega si stringe compatta al fondatore e all'anima del movimento. A Stefani si aggiungono il sottosegretario alla giustizia Andrea Stellari. Sono entrato in Lega grazie a te, conquistato dal tuo carisma che elettrizzava tutti. Grazie Umberto, addio. Così anche l'ex onorevole Arianna Lazzarini. Mi sono riconosciuta nei valori che ha introdotto nella politica italiana: il federalismo, l'autonomia, la vicinanza alle persone. Addio Umberto, scrive anche l'assessore al commercio Massimo Bitonci. Ti ricordiamo così un guerriero ed un condottiero del popolo del Nord. Uscito dalla Lega per aderire a Forza Italia, omaggia il senatur anche Fabrizio Boron. A lui hanno guardato molti sindaci e amministratori del Carroccio, come Marcello Bano, sindaco di Noventa Padovana. Io ho sempre partecipato a tutte le Pontida da quando sono iscritto in Lega, lo seguo dall'86, leggevo i primi articoli su Epoca, era geniale, aveva un modo di fare politica che era straordinario, in cui mi ci ritrovavo, attaccare i manifesti, le scritte sui muri di libertà, è stato veramente un innovatore incredibile in un momento in cui non c'erano i social, non c'erano niente, è stato un grande capo e gli devo tanto, gli devo tutto, probabilmente se sono diventato sindaco, oltre a Giancarlo Gentilini lo devo a lui.